Gloria a Dio. Apriamo la Bibbia, leggiamo un passo, così come lo troviamo scritto in Marco, capitolo 6, dal verso 45. Marco, capitolo 6, dal verso 45 fino al verso 52. Alleluia. Dio benedica la sua parola al nostro cuore. Amen. Dio sia lodato. Subito dopo Gesù obbligò i suoi discepoli a montare nella barca e a precederlo sull'altra riva verso Betsaida, mentre egli avrebbe congedato la folla. Preso commiato, se ne andò sul monte a pregare. Fattosi sera, la barca era in mezzo al mare ed egli era solo a terra. Vedendoli che si affannavano a remare perché il vento era loro contrario, verso la quarta vigilia della notte andò loro incontro camminando sul mare e voleva oltrepassarli. Ma essi, vedutolo camminare sul mare, pensarono che fosse un fantasma e si misero a gridare, perché tutti lo videro e ne furono sconvolti. Ma egli subito parlò loro e disse: state di buon cuore, sono io, non temete. Salì sulla barca con loro e il vento si calmò. Ed essi, più che mai, si sbigottirono, perché non avevano capito il fatto dei pani, anzi, il loro cuore era indurito. Amen. Vogliate accomodarvi, gloria al Signore. Alleluia. Quello quando Gesù calma la tempesta è un altro episodio. È scritto sempre in Marco, capitolo 4, versetto 35. In quell'occasione Gesù era già sulla barca, si era addormentato. Questo è un altro episodio, avviene dopo la prima moltiplicazione dei pani e dei pesci. Alleluia, quando una grande folla è stata sfamata, vi ricordate? Proprio i versi che precedono, lo stesso capitolo, descrivono la moltiplicazione dei pani e dei pesci. Alleluia, tutti si erano sfamati e leggiamo subito dopo Gesù obbligò i suoi discepoli a montare nella barca e a precederlo sull'altra riva verso Betsaida, mentre lui sarebbe rimasto lì per congedare la folla, per salutare la folla, prendere commiato. Probabilmente i discepoli non avrebbero voluto andarsene, ma Gesù li obbliga. Alleluia. Forse è l'unico episodio nel quale Gesù obbliga i discepoli a fare qualcosa. Però era necessario, perché, sapete, ai discepoli forse piaceva stare lì e sentirsi dire grazie, perché abbiamo mangiato. Ma fosse stato per i discepoli, quella folla non avrebbe mangiato. È vero? È stato Gesù a interessarsi di quella folla. Gloria al Signore. Amen. È stato Gesù a comprendere la necessità di quella folla, che non solo aveva bisogno spiritualmente, ma anche bisogno di sfamarsi, perché era l'ora di pranzo probabilmente. E lui ha provveduto. Come provvede sempre. E quindi i discepoli avrebbero voluto forse stare lì e sentirsi dire oh grazie, grazie, grazie. Ma è giusto riconoscere i meriti di Cristo. E sapete, Gesù non dà la sua gloria a nessun altro. La gloria appartiene solo a Lui. E a noi Lui solo vogliamo dare la gloria e il ringraziamento. Vogliamo innalzare Lui, non gli uomini. È Gesù che deve essere innalzato, è stato innalzato sulla croce. Amen.
Alleluia, ma ancora deve essere innalzato in mezzo a noi quando ci raduniamo. E deve essere innalzato nella mia vita, nella tua vita, nel mio cuore e nel tuo cuore. Egli deve essere al di sopra. Alleluia. E quindi Gesù per questo motivo probabilmente obbliga i suoi discepoli: andate, rimango io qui. Gloria al Signore. Preso commiato dalla folla, cosa fa Gesù? Salì sul monte a pregare. Alleluia, gloria a Dio. Passava del tempo in preghiera Gesù. Vogliamo imitare Gesù anche in questo. Dobbiamo apprezzare la preghiera. Dobbiamo valutare la preghiera e dare la sua giusta importanza. Amen? Alleluia. Fattosi sera, i discepoli erano saliti in barca, erano in mezzo al mare e Gesù era solo a terra. Si era spostato, era sceso dalla montagna probabilmente ed era lì a terra che li guardava. Aveva visto che si affannavano nel remare perché avevano trovato un clima ostile. Il vento era contrario e dovevano remare. Gloria al Signore. Vedete come Gesù ha visto le difficoltà dei suoi discepoli? Così il Signore vede le nostre difficoltà. Amen. Alleluia. E quando Egli vede le difficoltà di chi ama, di chi lo serve, Egli prende l'iniziativa e interviene. Amen. Quindi vogliamo vivere la nostra esistenza, il nostro servizio al Signore in modo sereno. Alleluia. Quei discepoli si affaticavano, erano stanchi probabilmente. Alleluia. Ma videro camminare Gesù sul mare. Alleluia. Amen. Un fatto soprannaturale. Nessuno può camminare sul mare, ma Gesù lo può fare. Amen. Perché Egli è il legislatore. Ogni legge fisica che noi abbiamo studiato è Dio che l'ha fatta. Amen. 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 E Lui è il creatore di tutte le cose. Sta al di sopra di ogni legge fisica e di ogni legge chimica. Lui può trasformare l'acqua in vino. Amen. Può camminare sulle acque e può fare ancora e ancora di più. Gloria al Signore. Egli è al di sopra di ogni difficoltà. Per questo possiamo stare sicuri nelle sue mani. Alleluia. La reazione di questi discepoli fu una reazione forse che oggi noi non comprendiamo. Ma come mai hanno reagito in questo modo? Si sono spaventati. Tutti lo videro e ne furono sconvolti. Anzi, pensavano fosse un fantasma. E subito il Signore interviene rassicurandoli. Come? Parlando loro. E gloria a Dio perché Egli ancora ci parla. Amen. Per mezzo della sua parola ci rassicura. Dicendoci: state di buon cuore, state di buon animo, non abbiate paura, non temete, sono io. Alleluia. Alleluia, gloria al Signore. Il Signore ha sempre una parola che rasserena gli animi, che rasserena il cuore, che ci riconcilia con Lui. Noi vogliamo apprezzare la parola del Signore. Amen. Alleluia. Ma ancora di più, invece di reagire, come dire, in un modo diverso, apprezzando quello che Gesù ha fatto, come voleva incoraggiarli, ancora di più si sbigottirono. Perché? Perché non avevano capito bene ancora tutto quello che era successo. Non avevano compreso la moltiplicazione dei pani, non stavano comprendendo che il Signore era lì per aiutarli, li ha raggiunti, per aiutarli, per liberarli. Gloria al Signore. Dio ci dia grazia
di comprendere di più il Signore. Tante volte siamo, sì, come uomini limitati, e di per sé abbiamo i nostri limiti, ma ancora di più mostriamo i nostri limiti nel fidarci completamente del Signore. E nonostante i tanti anni di fede, non sappiamo ancora fidarci completamente del Signore. Vogliamo fidarci del Signore Gesù. Amen. Alleluia. Gesù salì sulla barca e tutto si calmò. Qual è la soluzione? Avere Gesù nella propria vita. Perché tutto è diverso, tutto cambia. Amen. Egli è capace di calmare le tempeste. Egli è capace di moltiplicare i cibi. È capace ancora oggi di guarire. Amen. È capace di cambiare le circostanze a noi ostili. Perché Egli è il Signore. E quel farsi vedere, camminare sulle acque, ha voluto dimostrare ai discepoli, io sono diverso, io posso, gloria a Dio, posso governare le tempeste, gloria a Dio, amen, alleluia. Forse non ci rendiamo ancora conto chi abbiamo accettato nel nostro cuore. Forse abbiamo accettato il Signore nel nostro cuore perché spinti da un'attrazione di tutto l'ambiente, no? Della Chiesa, della fede, così, dei canti che ascoltiamo, del momento di preghiera, della parola, magari ascoltiamo, diciamo, amen, è vero, è una bella parola. Gloria a Dio, ma il più delle volte dobbiamo riuscire a comprendere i momenti di particolare benedizione e di presenza da parte del Signore. Amen. Alleluia. Ci sono momenti che vanno compresi, ci sono cose che il Signore permette che noi dobbiamo comprendere. Alleluia. Vedete, il cuore dei discepoli si era piuttosto indurito. Signore, fa che il mio cuore non sia indurito. Amen. Preghiamo per il nostro cuore. Alleluia. Ma come? Dobbiamo pregare per il nostro cuore? Sì. Davide pregò per il suo cuore. Alleluia. Chiedendo al Signore, oh Dio, crea in me un cuore puro. Amen. E metti dentro di me uno spirito ben saldo. Alleluia. Amen. Amen. Alleluia, perché? Perché Dio agisce in un modo diverso da come noi siamo abituati. Dio opera in modo straordinario, non ordinario. Dio opera in un modo che noi non riusciremo mai a capire, ma siamo chiamati a fidarci comunque di Lui. Amen. Amen. Gloria al Signore. State di buon cuore. Sono io, non temete. E quante volte presi da difficoltà, a volte coinvolti in situazioni della nostra vita particolari, anche noi ci agitiamo. E anche se ascoltiamo una parola che ci ricorda che il Signore può ogni cosa, alla fine di quella parola ritorniamo ad essere agitati, perché non ci siamo completamente arresi al Signore. Il Signore ci chiama ad arrenderci completamente a Lui. Alleluia. Questa mattina abbiamo letto un passo in Geremia, a Vittorio Veneto, dove Dio dice: maledetto l'uomo che confida nell'uomo, benedetto l'uomo che confida nel Signore. E cosa vuol dire confidare nel Signore? Aprirsi completamente, aprire l'anima, scoprirsi e far entrarlo, fare in modo che Lui entri dentro di noi. Questo vuol dire confidare in Lui. E chi confida in Lui non resterà mai deluso. Alleluia. Molti, anche se professano anni di fede, sono nelle vie del Signore da anni,
non hanno ancora imparato a confidare nel Signore. Perché alle prime difficoltà si entra subito in crisi. Come se il Signore tante volte non ti avesse liberato. È vero? In tanti anni di fede il Signore non è mai intervenuto? Hai subito sempre? Io credo che il Signore sia intervenuto, no? In tanti anni di fede, in tanti anni che lo conosci. E come il Signore è intervenuto tanti anni fa, ancora interviene ogni volta. E il Signore rinnova sempre il suo intervento, il suo interesse. Vedete? E questa è stata, i versetti prima raccontano della prima moltiplicazione dei pani. Poi il miracolo si ripete. C'è stata una seconda moltiplicazione dei pani. E perché i miracoli che Dio fa si ripetono. Non è che il Signore agisce una volta e non agisce più. Grazie a Dio che Egli ancora oggi agisce. Alleluia. Le sue compassioni si rinnovano ogni mattina. Grande è la sua fedeltà. Amen. Alleluia. Vogliamo fidarci del Signore. State di buon animo. State di buon cuore. È qualcosa che Dio vuole che noi possiamo sperimentare. I credenti stanno e vivono serenamente. Amen. Questo non vuol dire che i credenti non abbiamo difficoltà e problemi. Ne abbiamo. E come se ne abbiamo? Però abbiamo anche Gesù nella nostra vita. E se c'è Gesù, Gesù non permetterà mai che il tuo piede vacilli, che la tua barca affondi, che tu perisca nel deserto. No. Ma nel deserto ti provvederà una fonte, un'oasi, dove poterti rifugiare e ristorare. Alleluia. Amen. Se stai navigando anche tu con un vento contrario, il Signore può calmare la tempesta. Il vento può dare serenità attorno a te. Alleluia. Questo fa il Signore. E il Signore premia sempre chi si fida di Lui. Tante volte leggiamo: ti sia fatto secondo la tua fede. È vero? Avete letto questa espressione? Amen. Ricevi secondo quello che hai creduto. Aiutami a credere, Signore. Qualcuno disse a Gesù: aiutami a credere. Fa che io non sia incredulo. Aiutami a credere. Perché l'incredulità è un grosso ostacolo che non dipende da Dio, dipende da noi. Perché noi siamo increduli. Amen. Siamo noi chiamati a superare l'incredulità. Avere fiducia nel Signore che può camminare sul mare. Avere fiducia del Signore che può risuscitare i morti. Amen? Avere fiducia nel Signore che può fare di 5 pani e 2 pezzi di pesce tanto pane e tanto pesce. Gloria a Dio, non c'è nulla che il Signore non possa fare. Quindi viviamo sereni. L'inquietudine lasciamola agli altri che non hanno speranza. Preghiamo per quelli che non hanno speranza, ma noi abbiamo speranza. Abbiamo speranza nel Signore, vero? Alleluia. Quindi vogliamo dire gloria a te, Signore. Gloria alla tua parola. Perché sempre mi rassicura e mi ricorda che tu sei al di sopra di ogni legge fisica, chimica, di ogni ostacolo, di ogni montagna. Tu sei al di sopra. Alleluia. Vogliamo ringraziare il Signore per questo. Vogliamo scoprire o riscoprire il privilegio di conoscere il Signore. Amen? Amen. È un privilegio conoscere il Signore. Ne siamo convinti? Gloria a Dio. Alleluia. Tante persone sono senza speranza e vivono nella tristezza. Ma Gesù ci dà vera gioia. Ricordiamoci che il Signore può tutto. E se entriamo nello sconforto, forse per qualche notizia in attesa che non ci aspettiamo di udirla, ma la udiamo, confidiamo nel Signore. Vogliamo dire: Signore, se tu operi, gloria a te, Gesù. E se tu non operi,
Alleluia, gloria al tuo nome, Signore, perché so che un giorno, presto o tardi, io sarò davanti a te. Amen, gloria a Dio. Vogliamo chinare il nostro capo, gloria a Gesù.